soffocato di buona speranza, chiuso per legge e decreto speciale, che la smettessero le onde pacifiche di imbastardire quest'altro mare. Poi fu la volta di Panama e Suez, e quindi del Bosforo e di Gibilterra. Ogni maroso pretese il rispetto della sovrana indipendenza. Niente più scambi di acqua e di pesce, niente più giri del mondo veliero. Tutti i canali rimasero chiusi a qualunque passaggio di flutto straniero. Così, così per un po' tornarono chete le acque dei mari di tutto il pianeta, ma non durò molto che un'onda riprese a dir che era tempo di farla finita. Successe che un giorno nel mare strano lo Ionio pretese di stare da solo, e così vollero pure il Tirreno, il Mar di Sardegna e l'Adriatico al volo. Insomma, nessuno si mischia a nessuno, donano le acque dei bassi fondali, ognuna rimanga ancora dei suoi porti e bagni soltanto le sabbie natali. Sembrava la fine, ma era solo l'inizio. E anche così fu ben brutto vedere, in quel che era stata la grande distesa, lo strazio dei fossi a dividere il mare. Solo all'inizio, come già si diceva, perché adesso la febbre secessionista andava ammalando ogni singola riva, e niente e nessuno riusciva a dir basta. Così da Trieste alla punta pugliese e dalla Sicilia alla costa del sole, ogni più piccola cala pretese l'indipendenza, e non solo a parole, ma questione divenne barbina, quando si presero goccia con goccia, e ognuna guardando la propria vicina diceva: vai via o ti rompo la faccia. Il mare fu presto una grande rugiada, inutile ai pesci e a qualunque creatura, morirono il tonno, l'acciuga, lo spada, rimasero in secca le barche d'altura. E poi un giorno, una notte, non so, accadde qualcosa di ancora più strano. Conoscete la formula H2O, sicura dell'acqua, che tutti sappiamo. Ebbene, l'idrogeno trovò da ridire, sostenne di avere la maggioranza, e quindi il diritto sovrano di ambire all'ormai sacrosanta indipendenza, e ci fu come un vento, un soffio infinito, e l'acqua dei mari si invaporò in cielo. Rimase un deserto di sale e granito, ma buio e profondo, più nero del nero. Thank you.
Yeah.